La quinta corsa è una prova per 3 anni non vincitori di 10.000 euro nella carriera. Sono in 11 al via, una prova in cui Davidia e Danilo Spritz si contendono i favori del pronostico. La terza forza del campo è individuata in Diana Trio. Autostart inizia a muoversi, andiamo a leggere il campo completo dei partenti. All'1 Dina Spritz VP dell'Annunziata, 2 Diablo GV Salvatore Valentino, 3 Davidia Ale Gocciadoro, 4 Dangerous Hooves Roberto Vecchione, 5 Diana Trio Marco Stefani, 6 Dindirindina Antonio Di Nardo, 7 Daddy Buio Sandro Miraglia, 8 Danilo Spritz Carmine Piscoglio, 9 Divario Manuel Pistone, 10 Drink Sea Loris Ferolfi, 11 Dance With Me Luca Lovera. Macchina che prende velocità, entra in retta per lo stacco, si ritrae Dindirindina e si parte con Davidia e Dangerous Hooves molto veloci, con Dangerous che scende allo steccato nei confronti di Davidia, poi Dina Spritz, mentre al largo c'è Diana Trio, mentre galoppa invece Divario. Dangerous Hooves in vantaggio, prova a liberarsi dallo steccato 9, Davidia che per il momento non riesce, tenuta lì da Diana Trio che va a chiedere strada a Dangerous Hooves e la ottiene, visto che a battistrada preferisce correre di rimessa. E così dopo 400 metri in 36 Diana Trio è passata a condurre su Dangerous Hooves, poi Davidia, mentre si muove già all'esterno Danilo Spritz. Battistrada che tiene ora ritmo abbastanza sollecito, c'è un 15-1 per la piegata, 45-7 per i 600 metri. Diana Trio che controlla le operazioni, Dangerous Hooves in seconda posizione, muove all'esterno Davidia anticipando la risalita di Danilo Spritz, gli 800 in 1 minuto e 9 decimi, 33 il secondo quarto più veloce del 9, primo. Divario squalificato. Prova a insistere al largo Davidia mentre la battistrada ha iniziato a far andare le gambe quando siamo al chilometro, che Marco Stefani e Diana Trio passano in 1,16 spaccato. Diana in fuga da Dangerous Hooves e Davidia, quindi Dina Spritz e Danilo Spritz. Quando siamo a 400 metri dal palo, la leader fa 14,6, la retta di là Diablo sembra in GV controllo. Danilo Spritz che muove in terza ruota per aggirare la calante Davidia, poi Dangerous Hooves sempre lì secondo allo steccato avanti a Dina Spritz. La piegata conclusiva passata da Diana Trio in 14,9. Prova la fuga da Dangerous Hooves e Danilo Spritz. Diana in vantaggio con una da gestire nei confronti di Dangerous. Diana Trio che porta a casa la vittoria in percorso di testa su Dangerous Hooves. Al terzo posto Danilo Spritz. 1.15.1 ragguaglio cronometrico, 29.8 la chiusa per Diana Trio, Marco Stefani per Francesco Alessandrini, la scuderia Trio. Vittoria della figlia di Pitagora B in percorso di testa. Dopo una serie di rotture ritorna a far percorso e ritorna a vincere. Diana Trio, Marco Stefani, la quinta corsa dall'Arcoveggio.